Io credo in Dio Padre, in gelo un derangora, io credo una parola solamente. In gelo c'è la mente, cala l'osperdo santo, cala l'osperdo santo e s'ingarnao. Maria l'uggenerao, è di Maria nascivo, è dopo che nascivo a Betilemme. Di Betilemme poi tutta bonzi o pelato, con morte congiovata a mani dritta. Codici di minnita, Santa Chiesa Cattolica, Santa Chiesa Cattolica Romana. E chiamociccio con nocce e piccoli di nati, su senza battiate batteremo. E chiamociccio con no, per dire e ascoltare, per dire e ascoltare in borgatorio. Né testa né martorio, né pena né dolore, mezzo le peccature, c'è l'inverno. mezzo le peccature.